Lavorare, pulire il culetto, sempre faticare, sfaccendare, accodire i piccetti, vutare gli urinali, cucinare, te lo conto di mio, chi sta per arrivare? Aspetta! Piccetti, è arrivato l'upapau! Ammuri, la pasta è 10-10-50! Come sei delicato, ammuri mio, sei delicato, si è raffinato come Luca Pagghiere antico, eh, tutti le pettuccine, tutto il giorno ho trapagghiato, però ammuri mio, tutto il giorno, ti piacciono le pettuccine, ammuri? Ammuri, mi sembra di intuire che mi sono piaciute le pettuccine, poi che te le rifaccio! Ammuri, che belli cazzotti dini! Lo vero mascolo sei, tanto col desiderio che dentro questo pente mio, di nuovo se secondasse lo seme tu, eh, ma contenti? Eh, ma contenti? Ammuri, che fanno, lo traslovo, fanno! Ammuri, come sono stati fortunati incontrati! Ammuri, fanno i concupisci! Ammuri, ha giù capito che ti sei arrabato e mi vuoi ingroppare sullo tavolino, e allora io mi bagno, non tocco le pane! Lo pane!